Bianca avrebbe potuto fare la modella, tanto era bella ed elegante. I suoi capelli erano lunghi e biondi, la sua pelle candida come la neve. L'altezza... beh, forse era un po' troppo alta. Era figlia di uno dei giganti, re delle Dolomiti. Viveva sul Pomagagnon, in via dei Colossi Pallidi, nel maestoso palazzo del padre. Qui disdegnava TV e PC, preferendo intrattenersi con poeti, cantanti e giramondo. Ma ciò che più amava era avventurarsi da sola nel mondo che la circondava. Si sentiva così libera di scoprire i neonati colori e gli incantevoli profumi che di stagione in stagione la natura offriva. Libera di giocare a un 2-3 stella assieme a orsi e a cervi. Libera di distendersi sul fresco prato a sognare di essere nuvola o aquila. Libera per sempre. Il padre, tuttavia, sbuffava e che raffiche di vento provocava. E le ricordava sempre più spesso che era ora di prendere marito. E Bianca, timorosa all'idea di un principe pantofolaio, sperava in uno sposo con cui condividere la passione per l'inebriante respiro dei monti e delle valli. Ma il re già l'aveva promessa al figlio dei giganti dell'Antelao, un giovane uomo che, pensa un po', manco sapeva che le marmotte fischiano e che i larici si vestono d'oro in autunno.